Madonna Santissima! Via, per favore, Patrizia! via! Filippo! Fuori! Di drammatico. Madonna! È pazzesco! Incredibile! Correte! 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 Madonna Santissima! Guarda come si muove! Ma è rimasto qualcuno dentro! Fuori! Chi c'è? Chi c'è? Via! Il sindaco fuori di qui! Ma siete dei pazzi ancora a rimanere! Andiamo zitto! Madonna Santissima! Sta cadendo tutto cavolo! Andiamo! Madonna che sta avvenendo adesso, ragazzi! Patrizia, vieni qua, qua! Fuori! Vieni su per la banca, Fate sgomberare dalla zona della banca! Ragazzi! Sgomberate dalla zona della banca!